Signore Gesù, molimo te za zdravlje, la salute di questi cuori affranti, za zdravlje životnih trauma, per la salute delle traumi della nostra vita, per la salute della inquietudine nella vita. Daruj nam snage, Gospodine, da prihvatimo. Signore, dacci la forza per poter accettare la nostra vita con tutte le nostre croci, con il nostro passato, con tutto quello che c'era, tutto quello che adesso è pesante, difficile. Signore, donaci la forza poter riconciliarci con noi stessi, per amare la nostra vita, per essere contenti e fieri, perché proprio questa è nostra vita. Da questa consapevolezza possiamo perdonare anche gli altri, possiamo costruire le amicizie, creare dei rapporti sani. Perciò, Signore, donaci la forza che, riconciliati con il passato, possiamo guardare il futuro per poter mettere tutto nelle tue mani, tutto quello che non possiamo cambiare, tutto quello per cosa abbiamo rimorsi di coscienza, tutto quello che non abbiamo fatto in maniera giusta. C'è la consapevolezza che tu cambi tutto nel bene, che tu a tutto dai la direzione e che sei tu a benedire tutto. Perciò, Signore, ti doniamo tutta la nostra vita, tutto bello che è avvenuto, tutto quello per cosa siamo fieri, ma anche tutti i dolori, tutte le cadute e tutte le lacrime. Signore, paura che portiamo noi a causa del male che c'è nel mondo, a causa del futuro incerto, per l'insicurezza di domani, noi tutto questo doniamo a te. Solo in te la speranza può essere più forte della paura. La fiducia in te può essere sopra ogni angoscia. Perciò, Signore, donaci la forza a credere a te, che sei tu quello che guida la nostra vita, che tu guidi questo mondo.
E tu sei il padrone della vita. In te non c'è la morte. Più vicino siamo a te, più apriamo il nostro cuore che tu ci riempi, più siamo nella vita e più siamo nella verità e nell'amore. Signore, sii tu la nostra benedizione, benedici le nostre famiglie, benedici il paese da quale veniamo, benedici la nostra compagnia. Per essere i tuoi discepoli che con la vita testimoniano il tuo amore e tua gioia. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo.